Il Mastino Il Mastino Napoletano al Bedlington, sosia dell'Agnellino con tutte le sue bizzarrie, i nani e i giganti, anche il mondo dei cani è bello perché è vario. Per loro una giuria è come per noi il dentista. Ed ecco il campione di bellezza, Mister Quattro Tampe. Asciuttezza scura e siciliana dei Cernaschi dell'Etna, isolani d'Irlanda questi setter. Qui diventano artisti i cani da pastore. La tedesca Frida è un tesoro sul campo Staccoli e sui 2,40. Per di più è telecomandata. Quando è stanca blocca i comandi così.